Grazie a tutti Bene, sono sempre stata bene e nulla è cambiato Sì, mangio abbastanza Eh? No, non mi sento troppo sola Sono a Parigi Sì, ho detto a Parigi È bellissimo qui È bellissimo qui Se avresti dovuto sentire la tua sfera Alla conferenza Ho la mente sgombra per la prima volta da secoli Ed ho fatto Delle bellissime riflessioni Io Credo di aver capito Come risolvere il problema Della macchina fotografica E le montagne Sembrano più grandi di una volta Ma Allo stesso tempo Sono meno imponenti È come se la vostra Bassità mi è appartatissima È come se Più ci sarà da scalare Più potrà arrivare l'ottanta È così obbio adesso E le montagne Hanno un significato molto più grande Di quello che sembra Sono bellissime anche così Semplicemente per quello che sono Sai? Io credo che ogni volta Si veda qualcosa di nuovo Quando si guardano le cose davvero bene Da ragazza Verso i 15 sei no ciao Andai in vacanza In Francia Con i miei genitori Una mattina ci andavamo alle 4 Per andare a vedere La torre di Feli E mia madre non faceva altro Che lamentarsi Che era troppo presto Che faceva troppo credo E che non si guarda attorno Perché eravamo proprio lì Nel mezzo di una nuve E ci camminavamo attraverso Per quell'anno Che sembra un'eternità E non c'era niente Non c'era nessuno Altra noi Soltanto noi Che camminavamo Quel mattino Mentre il sole sorgeva Nessuna storia complicata Nessuna guerra Che stava per scoppiare E allora Ricordo che dissi a mio padre Con orgoglio Che io ero commossa Dalla bellezza del nostro mondo Nuvole Cristalli Ghiacciati Sospesi nell'aria Che evaporano Appena prima di toccar te E mio padre Mi dite ragione E mi guardò in modo nuovo Ma disse Lui disse che in realtà Stavamo guardando Dio Mio padre Che non era mai stato un credente Lui Un perfetto uomo di scienza E quando il sole sorse E le nuvole si alzarono Entrammo nel ghiacciaio E mio padre piazza E i amico di simpaticom Credo che è stato un peggio E che city E il nostro corso Il nostro corso E il nostro corso E il nostro corso E il nostro corso E l'indico A un corso Dio E il nostro corso Grazie a Bertrand Monello. Grazie a tutti.